Ragazzi, evento importantissimo, vi ricordo che sabato 18 maggio alle ore 15, io, Money, Usa e Alveac, ovvero tutta la stream house, vi aspettiamo da Bplay, il gaming center di Perugia, dove oltre a noi troverete un sacco di postazioni da gaming, dove potremo fare foto, video e un mega torneo di Fortnite. E per raggiungerci vi basterà cercare su Google Bplay di Perugia. Vi aspettiamo in tantissimi per spaccare tutto quanto. E per raggiungerci vi spiego quello che sta succedendo, in pratica, essendo che nell'episodio precedente l'avete distrutto di like, l'episodio dove abbiamo fatto tutti contro tutti building, dove avevo messo in paglia esattamente 3000 euro. Oggi, ragazzi, andremo a Greasy Groove del capitolo 1 e quello che andremo a fare in tutti contro tutti, no build, ok? Ed essendo che anche a questo giro io sono molto sicuro di me stesso e anche a questo giro, ragazzi, rivale la scommessa dei 3000 euro. Siete pronti? Ma non sei sicuro? Di che cosa sei sicuro? Sono sicuro, ragazzi, che vi spacco anche così, ragazzi, vi spacco. Siete sicuro che fai schifo, non hai capito, bravo? Non build, non fate gli scemi come ieri. Ma non build non fa niente, bravo. Che facevate gli scemi che stanno arrivati sopra del lettore. Oh, Money, ma tu ti metti sempre la skin da femmina perché ti piace essere impecorato? Adesso ti metti anche tu? Bene, va bene, va bene, va bene, va bene. E come sempre, ragazzi, codice TechYT nello Shop taggatemi su Instagram se andate a shoppare in modo da essere ricondivisi in video. Allora, come vedete, ragazzi, di fronte a voi spawnerà il vostro loot. Una volta che spawnerà il loot, quello che dovete fare lo sapete già, senza pietà per nessuno, eh. Io vi puscio, a questo giro gioco al massimo delle capacità mie. Vietato buildare, eh. Oh, raga, al massimo delle capacità si gioca, eh. Vado proprio senza pietà, senza pietà, eh. Guarda che smirata che ho fatto. Oh! No, bra. Guarda quello che scappa via, oh. Vieni qua che c'è la tempesta, vieni qua, Alve Yaki. Adesso vi faccio vedere io. Mamma mia, la stamina fa schifo qua, fra. Eh, va bene, esagerato che sei, bro. Oh, affacciati! Infame! Ma guarda, ragazzi, come camper ha sempre Alve. Guarda sto cane, guarda quell'altro cane. Vai, è andato! Ah, me lo sono fatto io, b*****o, di merda. Sì, sì, a lui da dietro gli faceva proprio il culetto. Mamma mia! Aiuto, aiuto. Guarda, guarda come camper. Oh, ma ti nascondi! Porca! Oh, raga! Oh, ma... Madonna mia, che mira che c'hai, tec. Bastardo, fra! Tu giuro che sei un bastardo, te lo giuro, fra te. Tu eri morto qua! Tu eri morto, fra sé! Eri sciolto! Tu eri sciolto! Si chiama fuoco di soppressione! Eh, sì, sì, sì! Sapete cosa faccio, ragazzi? Adesso io mi vado a prendere la parte centrale della casa, della mappa, in modo che qualsiasi di loro si prova a muovermi, io sono già in safe. Uh, c'ho uno... C'ho uno che è qui con me sopra, eh. C'è uno qui? Uè! Alveia che... Aia! Uè! Alveia che... Ma dai, fra, ma cos'è sta roba? Ma cos'hai fatto? Sei un po' scarsino, eh. Ma cos'hai fatto? Ma con che pompa mi pre... Ma non... Smettila che non l'avevi... Ma dai, colpa... Ma dai. Ha parole tue? Ma smettila! Poi hai detto che stavi nella casa, non sei andato nella casa, ma perché... Ah! Aiuto! Che schifo! Aspetta, va giù! Mi devo muovere! Aiuto! Ah! Che schifo! Ah! Sì! Eh, cavolo, sì! Oh, vai che c'ho delle belle armi, finalmente, ragazzi. Ci voleva, ci voleva. Let's go. Adesso, ragazzi, attivo lo sharingan, eh. Sì, vabbè, sta casa non funziona. Oh, ma non ti vuoi una... Non funziona? Oh! Eh, Alve, ti devi far un po' c***o di tu, eh. Non sei zitto. Alve, ti devi ne stai... Oh, ma dove è andato? E niente, non entrano i colpi. Oh, ma dove è andato, Moni? Guarda... No, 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 no! No, Alve! No, Alve! Oddio! Oddio! Alve! Alve, stai calmo, che se non muori. Alve, Alve, usa il mitra. Pompa poi il mitra, vai. Spaccola all'infame di Moni. Non lo lasciar vincere, eh. Non lo lasciar... Bello! Bello! Questa bella pompata che se l'è sentita... Boom! Mamma mia, oh! Alve, Alve, non li dar di schiena! Deve stare dritto! Deve stare dritto! Mamma mia, che nubra, ragazzi! Che nubra! Awe! Non è il mitra! Ohoho! Alve, non faccio per te io. Facciami stare. Eh, Tecnoid che rompe. Tecnoid. L'ho preso! Ohoho! Alve! Alve! Tecnoid, c'è un sputo di vita! Alve, sputi su di me! Guarda, c'è uno sputo di vita! Ti ammazza! Guarda, guarda come ti ammazza, coglione! Io non ti volevo uccidere! Ma adesso muori! Tu muorirai! Guarda, sei già shieldato, sei messo a posto! Sei morto! Alve, sei morto! Cioè, non serve a niente! Fidati! Cioè, guarda! Ciao! Arrivederla! Bomba! Oh, ma non gli ho fatto niente, Fra! Alve, puscialo! C'è otto di vita! Puscialo! No! Bravo, Alve! Bravo, bravo, Alve! Bravo! Devi star zitto tu! Tu devi star zitto! Bravo, Alve! Vieni qua! Vieni qua, Alve, che non posso stare a uno io! Fra, figurati! Què! Oddio! Ma che bomba c'è? No, ragazzi! Io mi sto triggerando qua, eh! Alve! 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 Lascia stare, Alve! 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 Non trova più! Che è morto! È morto! È morto! È morto! È morto! È morto! Fra, gli ho tirato una legnata, Fra! Se la ricorderà per tutta la vita, sto colpo, Fra! Alve, non muoverti! Oh! Bravissimo, Alve! Oddio! Bravo! Sciottalo, Alve! Bravo, Alve! Vai, Alve! Bravo, Alve! Bravo! Mi devi trollare! La sto trollando troppo! Non fai più uno scemo, Tecnoid? Eh, sei trollando? Ragazzi, ma volete che entro in modalità rage? Va bene, va bene, va bene, va bene, va bene! A dove vai? Va bene, va bene, va bene, va bene, va bene! No! Vado! Che pompa schifoso! Attenzione, Alve si prende l'altezza! Oddio! No, Fra! Sto pompa fa schifo per ricaricare in tre anni! No, è quello che aveva anni prima! Mamma mia, no! Oh, ma dov'è che vi siete messi, Nabi, che state lì a camperare? Honey, prepara il culetto che sta arrivando! Dovrete uscire prima o poi, eh! Ah, sì, sì, ma anche voi, eh! Aiuto! Godo! Godo! Ma come hai fatto? Ma dove andavi? Bella! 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 No, no! C'ho capito un c***o, io veramente, pensavo che eri giù! No, Alve, nasconditi che me... No! Dai, che vinco il game! Buono, bravi! Alve, devi lasciarmela vinta questa! O me la dai o me la prendo! Wow! Oh, Alve, c'è il pompa che se lo carica! Oh, ma l'ho preso in testa! Ma sei in testa! Ma non sparava! In testa! In testa ti ho preso io! Oh, ma la dai o me la prendo! Oh, ma la dai! Oh, io me la prendo! No! Dai, Fra! Dai, Fra! Eh, mi ha rotto le palle! Ragazzi, ma è sempre 2v1 qui! Guarda questo stifoso, guarda, guarda qui! Guarda questo stifoso, guarda! Via, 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 via! A tu stai in testa dove sei tu! Oh, io non sto dando fastidio a nessuno! Perché mi date fastidio? Oh, cosa abbiamo qui? Prendiamo, prendiamo! Oh, dove siete infami! Fuori! Sì, vabbè! Sto pompa, quante cariche c'ha dentro, Fra? 30.000? Dai, Fra, hai buggato! Ma come fai ad avere ancora 100 di vita, Fra? Perché mi son curato! E come? Ma, Fra! Ma, oh! C***o! Vai così! No, no, no! Vado così! Non è possibile! Non è possibile, Fra! Non è possibile, Fra! No, no, perché ti giuro, ti giuro, ti ho tirato suori tutti i blu e più di 100, zio! Anch'io, anch'io, frate, anch'io! Ho mangiato il gelato! Ma no! Il gelato ti fulla costantemente di scudo! È semplice! Mangia il gelato! E dov'è il gelato? Eh, se lo trovi nel loot, mangi il gelato e il gelato ed è che ti fulla lo scudo per un po' di tempo e poi dopo finisci! Ma cos'è questo gelato? Eh, Fra! Negli item, a volte c'hai il pece, a volte c'è il gelato, dipende che roba c'hai! Bravi, fightatevi! Bravi, ragazzi! Oh, però mi devi aiutare, Techroid! Ma perché tu mi hai aiutato prima? Eh no, non lo so, vedi tu! Ma poi guarda se io devo perdere con questo, che saltava come una rana saltava! Faccalo tutto, Tech! Tranquillo, tranquillo! Bravo, Tech! Vabbè, ammazzami e a questo punto... Tech c'ha 10 di vita! Oh, Fra, ma sto cecchino faceva schifo! Tech c'ha 10 di vita! Tranquillo, vabbè, allora lo ammazziamo così! Ah, ok, allora vuoi fare bubussette te? Facciamo bubussette te facciati, mo' ne... Ti prego, facciati così muori! Aspetta che mi curo, un attimo, per favore! Dammi la possibilità che mi curo, Fra! Oh, ma questo? Ma ragazzi, no, cioè io non ci posso credere, raga! Tech si sta facendo lo scendino, corri! niente di vita niente di vita che devo fare no aspetta di spi aspetta non ti voglio sparare scemo però se ti aspetta non vuol dire che mi devi sparare però è creduto ma questa me la paghi moni queste popo mi fa vita brutta no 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 ti giuro fregar così ciao armi stanno cominciando a fare schifo le armi prima quando dice la vostra è schifosa e tu la ditti quanta mica di forte volta timo volta timo che siamo a cinque pari bravo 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 ragazzi che armi schifoso c'ha un pompa guarda lui che pompa c'ha oro è diventato forte moni è diventato anche arrogante educalo vai alve educa lo bravo alve oddio spogliando fra intriga eccola morto poi mor via levano ma subito sono morto mi questo che moro o ce l'avevi pure oro basta ragazzi ascolta tra le papone di vita mi vuol dire che tollevano di vita non volevo umiliarvi troppo ma dai ce l'ho pagato anche a me mi sei pagato prima fra è pagato sparo sparo senza mirare fra è bagato cavoli tuoi cavoli tuoi Non è possibile via via E sono lì una volta che nella sei non sparo mi son fermato growth 8 qui si stata 70 buono poi c'è dato con i due punti a farare col mirino c'è la testa di mongrel alve facciamo alleanza ma chiarezza come stai zitto alve tu proprio guarda non parlare che fai proprio ridere fai dopo quello che mi hai fatto prima schifezza alve ti dico solo che tecnoide e mezzo alla mappa è proprio venita sta arrivando da te e sul tetto quello grande quello il palazzo grande stalle ansi ragazzi davanti roba ragazza ma che armi ai ho delle armi schifosissime raga ma io più di peggio di te fra no che schifoso però più lordo che schifo la ballerina però a lui c'ha le ballerine ragazzi ti piace ballare balla la samba mamma mia alve alve dobbiamo vincere facciamo metà metà mille e cinque testa ma perché ogni volta ah ma state fai tanto lì bravi bravi alve ma sei veramente un c***e sei davvero un c***e alve Vedi lui stai vedendo lui che spara scappa scappa se vedi lui sparare scappa vince le partite così sto scemo eccolo là è arrivato già e niente il mio lo spara il mio lo spara il mio lo spara il mio lo spara niente dai via tu nooo volevo saltare non si è aggrappato raga alve sono messo male lasciami stare alve prenditela con te no no alve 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 se mi lasci stare io ti lascio stare non ti tocco non ti tocco bravo bravo vattene via me ne sto andando me ne vado vattene via dov'è quel cane eccolo là quello sono io raga questo round non vale raga non ce lo potete allearvi ma ci sei alleato gli ho sparato ragazzi me ne manca uno eh e i 3.000 euro mi tornano a casa no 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 alleatevi contro di me se avete il coraggio io ti sei alleato cioè scusa imbrolli che vuoi sono più curvo alve allora francia non lo so bro oh oh chiunque sia qui mi lasci stare che io lo lascio stare oh oh ragazzi ragazzi siete in due così alve alve ricordati è che io a te non te l'ho fatto così bravo alve bravo alve bravo bravo oh oh 50 euro in testa sei proprio una merda alve tu non giuro che sei una merda coglione scemo ma se dobbiamo vincere 3.000 euro cosa ammassi me se sono quello più avanti frate ma io vincere pure io non è che ne devi vincere solo tu ma facciamo metà metà scemo mamma mia veramente allora allora siamo pronti oh porca miseria carina questa aiuto aiuto questi si stanno alleando aia oh no io mo me ne sto qui vai venite si fra frate alve questo c'ha la vita che si cura fra c'ha la vita che si sta curando fra te c'è sempre imbroglia fra guarda guarda sta fuori non muore non muore non sa giocare leale non sa giocare lealmente vai schifo vai schifo vai schifo vai schifo alta f4 basta aspettate mi voglio spia alti f4 fai alto f4 alve fai alto f4 no io mi ritiro no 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 basta non giochiamo più no non giochiamo più no non giochiamo più con lui esci basta non devi più giocare con lui togli la fotocamera togli la fotocamera togli la fotocamera togli la 10.000 like nuovo troll togli la fotocamera